Il libro di Apocalisse, come sappiamo, è un libro puramente spirituale. È un libro pieno di segni, simboli, che sono in realtà come delle chiavi con cui possiamo comprendere le cose invisibili di Dio. Dio è invisibile, Dio è sempre un mistero a questo mondo. Il suo regno è un mistero, i suoi pensieri sono misteri, per cui lui ha sempre usato delle segni, simboli per spiegare i suoi pensieri e il suo regno. Adesso parliamo dei 7 tuoni. Si vede questo in Apocalisse capitolo 10. I 7 tuoni. Questi sono rivelazioni molto importanti per noi che cerchiamo di aggrappare il mistero della pietà, di aggrappare il mistero di Cristo. Giriamo a Apocalisse capitolo 10, senza perdere tempo, iniziamo dal versetto 1. Poi vidi un altro angelo possente che scendeva dal cielo avvolto in una nuvola e con l'arcobaleno sul capo. Il suo volto era come il sole e i suoi piedi come colonne di fuoco. Egli aveva in mano un libretto aperto e posò il suo piede destra sul mare e il sinistra sulla terra, e gridò a gran voce come un leone ruggente. E quando ebbe gridato, i 7 tuoni fecero udire il loro voce. E quando i 7 tuoni ebbero fatto udire le loro voci, io stavo per scrivere, ma udì una voce dal cielo che mi disse: sigilla le cose che i 7 tuoni hanno detto e non scriverle. Allora l'angelo che aveva visto stare a piedi sul mare e sulla terra alzò la sua mano verso il cielo e giurò per colui che vive nei secoli dei secoli, il quale ha creato la terra e le cose che sono in essa, il mare e le cose che sono in esso, che non vi sarebbe stato più tempo, ma nei giorni della voce del 7° angelo, quando egli avrebbe compiuto il mistero di Dio, come egli ha annunciato ai suoi servi i profeti. Fermiamo qua un attimo. Giovanni ha visto questo angelo forte che scendeva dal cielo, a volte in una nuvola. Aveva un arcobaleno sul suo capo. E quando lui ha aperto la voce, Giovanni ha udito 7 tuoni. Giovanni ha tentato di scrivere ciò che ha sentito da questi 7 tuoni, ma una voce dal cielo lo ha fermato, dicendo
di sigillare quel libro. E più avanti lo stesso angelo disse che nei giorni del settimo angelo, quando lui suona la tromba, il mistero di Dio sarebbe compiuto. Questi sono molto molto importanti. Quell'angelo che scendeva dal cielo è in realtà il corpo di Cristo. Se studia bene quell'apparenza è molto simile all'apparenza dell'alfa e dell'omega nel capitolo 1 dell'Apocalisse. È anche simile a quell'immagine di Gesù quando trasfigurò sul monte dinanzi ai 3 discepoli. Si vede che questo angelo che scende dal cielo rappresenta un corpo glorificato, rappresenta il corpo composto di tanti angeli che compiono la volontà di Dio sulla terra. In secoli e secoli questi angeli scendi dal cielo facendo le opere di Dio sulla terra. Alleluia. È stato avvolto con una nuvola. La nuvola parla della gloria di Dio. Anche parla di un corpo invisibile di innumerevoli angeli. Alleluia. Migliaia, miliardi, numero che nessun uomo può contare, di angeli che formano questo corpo. Sono spiriti. Gloria a Dio. Ovunque sia il Padre, c'è sempre questo corpo di nuvola, questo nuvola glorioso. Si vede già dall'Antico Testamento quando Dio ha apparito dinanzi agli Israeliti sul Monte Sinai. È sceso dal cielo con questi stessi nuvoli. Alleluia. Quando il tabernacolo di Mosè è stato dedicato, Dio è sceso ancora dal cielo in questo nuvola. Quando Salomone ha dedicato il Tempio, è sceso ancora con una nuvola. Alleluia. Quel nuvola rappresenta la gloria di Dio, rappresenta anche il corpo invisibile di Cristo. Alleluia. Perché all'interno di questo corpo sono tanti membri, tanti spiriti resi perfetti in Cristo. Gloria a Dio. Questo angelo che scendeva dal cielo aveva un accabellino sul capo con 7 spiriti che parlano della saggezza di Dio, la sapienza, l'intelligenza celeste di Dio. Alleluia. E aveva 2 piedi come colonne di fuoco. Con la destra, ha messo la destra nel mare e la sinistra sulla terra. Cosa significa? La terra e il mare rappresenta il rieme della tenebre, rappresenta il rieme del carnalità, rappresenta il rieme dove abitano il mondo, il popolo di questo mondo. Alleluia. Nel mare c'è l'abisso, dove c'è le tenebre. Vi ricordi nel primo Genesi, capitolo 1? La Bibbia dice che le tenebre copriva le acque.
e Dio ha comandato la luce. Alleluia. Questo angelo che viene dal cielo è venuto per illuminare le tenebre di questo mare ed illuminare il mondo. Alleluia. Niente malvagità può rimanere davanti a questi piedi del Signore. Alleluia. Questi piedi portano giudizio sul mondo. Alleluia. Schiaccerà il capo del Satana e brucerà ogni attività malvagia sulla terra. Gloria a Dio. Se studia bene il libro di Apocalisse, vedrà che il libro ha sempre parlato di 3 dimensioni. Una dimensione del mare, una dimensione sulla terra e una dimensione sul cielo e sui monti. O sui monti. Alleluia. Le terre e il mare sono genti fuori dalla grazia di Dio. Parla dei riami della religione e dell'ignoranza. Ma questo angelo qui scende porta illuminazione. Alleluia. Infatti quando ha aperto la bocca, Giovanni udì 7 tuoni. 7 tuoni. Che cosa sono questi 7 tuoni? Che Giovanni voleva descrivere su un libro. Ha visto che questi 7 tuoni infatti sono messaggi provenienti dal cuore di Dio, sono messaggi della verità. Questi sono i misteri del regno di Dio che lo Spirito di Dio sta portando a noi oggi. Alleluia. Questo mondo oggi è un mondo avvolto nelle tenebre. È un mondo che cammina nell'ignoranza. Ma Cristo, per mezzo del suo servo, è venuto per illuminare il mondo. Alleluia. Portando tutto ciò che abbiamo dimenticato nella nostra discesa in questo mondo. I 7 tuoni rappresentano i misteri del regno di Dio. E questo mistero del regno di Dio sono ciò che stiamo ascoltando in questo momento, perché lo Spirito Santo è presente per darci il mistero del regno, affinché possiamo entrarci e godere la gloria di Dio. Alleluia. La volontà di Dio è di liberarci dalla forza, è di liberarci dalla morte e di darci la vita in abbondanza. Alleluia. Gloria a Dio. Questi sono segreti che Dio sta rivelando in questi ultimi giorni. Alleluia. Giovanni è stato istrutto dal cielo di sigillare il libro. Sigillare il libro. Alleluia. Perché questo libro sarà sigillato fino alla fine. Alleluia. Adesso siamo al fine del mondo, fino della tenebre, fino dell'ignoranza. Alleluia. E Cristo ci sta conducendo in una nuova età, in una nuova dispensa, una dispensa dove sparirà il dolore e il gemito. L'angoscia sarà una cosa del passato. Alleluia. Egli ci sta portando in una dimensione di vittoria totale. Alleluia. Quando possiamo gioire nel nome di Dio. Alleluia. Amen.
Allora questi sono i segreti del regno di Dio che Dio sta rivelando oggi. Alleluia. Se giriamo nel 1 Corinzi